pesci in canna al lago Khoi io tornarti attore no? bastava dirlo come le previsioni eh esatto è una vita oggi è giornata buona in diretta ciao lì che l'avevi tu a dieci? no all'altro ah all'altro quello che dite la pianta vediamo che si vede la vediamo qui qua spicchia una bella un bel pesce gallina grande c'era no ma ah in the nette rock'n'roll grande